Questo non me lo dovevi dire, disgraziato delinquente. Esonerato sei tu e questo fetendone che non conosco di Dio Mede. Ora vi dirò un cazzotto per gli spaziossetto nasali, capito? Io non sono stato esonerato, me ne sono dato mia spontanea volontà dalla società. Porca puttana come ho fatto a perdere il gol. Mi ha segnato. Puzzo, mi fai schifo, non hai nessuna sensibilità. Guarda il barone come self-control, guarda. Lui sì che non perde il suo self-control neanche dopo un gol. Non esprime emozioni, mentre te quando sei in panchina sembri un tarantolato. Ferrone ignorante, tarantoleto. Io devo avere il premio del self-control dopo 18 anni che ti sopporto, maledetta disgrazieta. Grazie, self-control. C'ha tutto quello che vuole il barone in Sliton. Vigneto, luniveto, i vini doc, i vini dick e pure i soldi. Sempre panchina lunga.